Buon occhio Buon occhio Buon occhio Luca non guardare Luca non guardare Vai a dormire che è tardi da notte Già Ciao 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 Luca Andiamo Ciao Hey brother Are you ready for a sound check? No You are not ready? Fuck sound check No You like? Small For you Every guitar is small You need a nice string You need a nice string Oh, le Yeah Ok Come le voli cari Adesso Hey, hi Ah, no Dovemmo tagliare Ok, spaghiamo il piccolo di cuore Pronti Oh No Non si fa così Invece che vi porto in giro per questo splendido posto in Colombia In Colombia Vieni Come on, come on Come on, come on Che sta facendo l'intervista Ok C'è Bill che sta facendo l'intervista Ok Ok ragazzi This is the stage Come on Like this Come sta nel nostro stage stasera Yeah Ma Di Ripariamo mezzo Nillo Eh Un incontro di filmati Eh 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 E beh a caso è tutto bene Eh Yeah È complicated È complicato torniamo giù le luci come potete vedere sono belle spente ma noi vi facciamo vedere tutto lo stesso sono bellissimi questi locali a me rita Oh no! Oh no! Ok! Ok! We are the last show of this tour! We are about to cry! We are about to cry! We have to go through the inside! We are about to cry! We are about to cry! We are about to cry! Are you nervous for your last show? It's good to be nervous! I know! I'm gonna cry you a river! Hey! Goodbye! This song is going to be sad! Goodbye! This song is going to be goodbye! Good luck! Good luck! Good luck! Good luck! Are you ready? You're ready? You? You're ready? You're ready! No! I'm starting to do the same thing! Hey! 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 oh Iscriviti al tello Iscriviti al tello Grazie per la visione!